Amando questo vecchio, Elisa, di questo ti ringrazio, della felicità che mi hai dato amando questo vecchio. Sarai il frammento di passato che conserverò con maggior cura. Quando sarò più solo, ricorderò la tua mano nel buio della mia. Quando sarò più triste, ricorderò il tuo sorriso che rischiarava la mia vita, vissuta senza scelta. Commento, invece la tua scelta è stata quella di non scegliere.